Bello a tutti ragazzi, io sono Alex E io sono Gizio, se non ci credete mai Passiamo su Minecraft I versioni 3, Xbox Togli quel cazzo di... E 360 No scoop No scoop No scoop Queuing complete Va bene Ma sparano a cazzate Quindi giocheremo a creare una nuova... Plutonia, Gay World Pino... Pino reale, Mundus Wake Spin 3 online Cazzo bene Va bene Vai Chi è Spin 3 Non si sa Allora Come lo chiamiamo Ho un vuoto Mentale Vuoto mentale? No Ma direi che risponde Mi manca... Ho uno però lo stesso No no, il vuoto mentale è proprio senza uno Oddio quanto sia cazzo sei brutto tu? Cosa sei? Sono qua Ma ti pare? Sei un tenista È il mio di merda almeno... Io davvero sono tutto nero con la faccia bianca Vieni qua Vieni qua Vieni qua Vieni qua Erba alta Vieni qua Erba alta Ho un cactus in mano e non ho paura di usarlo eh Ma non c'è una c'è una c'è un piccola di pietra Non si questo voglio dire Allora direi che si può inizia a scavare Oh c'è quello Oh no Oh no Oh no No io direi che bisogna farsi il letto Eh no tu vai cerchè le peporre che... Le peporre che... Le peporre che... Le peporre che... Le peporre che io... Tu scavi dei Mi scavi... Perché mi... Ascilegne Ascilegne Sì ma se mi sono spiagge di merda però E' che c'è una giungla di qua guarda Oh figo Viviamo lì basta No quanto è in fondo? E' un... è un villaggio Diciamo di sì Come fa pure io ve lo so No aspetta amicazzo Eh sì cercalo Cercalo sulla mappa Prendo questa... Vado dove sei tu? Eh intendi questo? Intendi con te sta roba? Sì sei a posto? Tu ti piccola perché mi vede dove l'altro Sì sì Ecco il sì Adesso ti faccio solo... Ma che stello? No Basta viviamo lì Sì abbiamo già portato la casa Ma cos'è? Ma cos'è? No un villaggio di villageri Oh mio dio Basta che ammazziamo tutti Ma no ma cosa? Cosa stanno facendo? Stanno aprire le porte Ma cosa aprire le porte a cazzo? Oh mio dio Ah no Non c'è con la grigia C'è con la grigia Mi stai simpatico Non c'è però Che figata Quest'era da salto Aprire le porte a cazzo Io direi di intanto Non c'è ciletti lì allora Ma non capisco Ciotto Ma sì ma il ciotto non me ne frega niente Spaccalo giù Spacca il ciotto Acqua Molto interessante Invece qui si incazza Non c'è l'ho Ah ma c'è la porta Scusi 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 Mi rimetto a posto Scusi Scusi Ma smettiti Non ti continuo a aprire Stacca il ciotto di porta a cazzo Dov'è che la porta Guarda guarda Non può scendere Non può scendere Oh ma guarda Ma non c'è la scala Oh ma guarda Ma non c'è la scala Ma non c'è la scala Ma non c'è la giro Perchè E mi metto ancora una torcia vicino Un'unica torta che c'è Un'unica torta Oddio Cioè credo che tu ti giocano Donde vuoi dormire Quindi vai muoviti Sì no bellissimo il Villa Cioè perché Ti vuoi cercare A prima e chiudeva A prima e chiudeva A prima e chiudeva Ma l'hai buonato fuori di casa E no lui che è sceso E lui sceso Di una spontanea volontà Adesso morirà Mettiletto Mettilo Grazie Oh grazie mio Ce l'abbiamo fatta Adesso io per rodo Dove sei tu Ma bisogna spostarsi da qua Cioè io prendo Come hai fatto a fare la torcia Mi hai fatto a fare la torcia Io L'ho trovata vicino a cassa Nella inculata Sempre Ammazzarlo Mettila adesso sotto la carne Non mi cambia Come hai distrutto Ho trovato le patate C'è un sciar Perchè l'hai fatto No Non ammazzarlo No No Non ti prego Non li puoi cavalcare i cavalli Non farlo Non farlo Non farlo Come vuoi Deciderlo Perchè sei Perché sto procurando cibo Per un Lo sto fottendo il villager Si infatti Un altro cavallo Un altro Magino questo Si immagino C'è dal ferro C'è È impossibile che sto facendo tutto io Invece tu stai ammazzando persone a casa Eh ma tu l'abbiamo ammazzato Oh Non posso fare le tiglie Ho 46 patate 48 Vatti i pani Non puoi fare i pani con le patate Con i Già Cosa cazzo ha fatto su questo blocco In due Spirate È il blocco della vita Oddio ci dà la lava qua Vedo il tuo nome Che figo Vedo il tuo nome Come farsi male da coglione Cioè ma c'è tutto qua In queste case Spostate Voglio entrare Oh tua scusa Scusa Oh è la madonna Sveglia di aprile Guarda Voglio entrare Grazie Il tuo schifo Amore del video Sono un tennista Vandalo No Vandalizzo No Che dopo entrano gli zombie Di stupro Mi spiace Mi spiace Io me ne vado Ciao C'è la neve qua Ma Dio ma che figata Guarda Già Guarda Guarda C'è tutti i biomi in uno Venga Facciamo una casa Riusciamo a fare una casa E ora facciamo la casa Eeeh Esatto Lo facciamo la casa Facciamola qua Così ci abbiamo tutti gli abitanti C'abbiamo la spiace di là La giurica di qua Di là le cose Il castello Da tutto Ti spacco il pochino Che io ci posso fare solo questo Io dormo Perché c'è l'altro così Eeeh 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 Farò una scelta di cui Mi pentilo per sempre Ragazzi Cosa Allora Prendi il legno Bobito legnooo Non me lo sto tanto Lo sto mangiando il cavallo Ulasi Perché non me lo da? Ah ok Ecco Io vado a scavare Eeeh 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 Thi, dov'è? Ma sto lì? Io vedo la nostra casa Io vedo la nostra casa Sì Sai che le schede sei Ah no, li ha preso Guarda giù Guarda giù, guarda giù Guarda giù, guarda giù Ti ho dato l'arco Che bello Eh ho capito Ciao e ciao Lascia un po' a fretta Nooo Ciao Ho una freccia che rimangono Io vado a dormire così Il ferro baggato Il ferro baggato Dormi Prima che arrivano Creeper Che fanno esplodere la casa No Oddio Guarda quanti ce ne sono Aspetta aspetta Devo fare una fumace Eh serve il pietrisco non ci abbiamo Eh ce l'ho il pietrisco Non sono andato in maniera a fare Ah intelligente No mio dio ce l'ha il cavallo sopra la torcia Stavo infuocando le palle Oddio lo sto cavalgando Mi serve la canna da zucchero Però non posso Perché ti serve la canna da zucchero Amami Non ti serve anche la cella No la cella è dopo No ti amo te L'ho fatto tutta sta partita io Mi sta amando Eh normale non lo fa suicidare però Eh lui che Posso comandarlo Eh certo non lo comandano Sticca lo comandano Oddio cos'è C'ho la vita del cavallo Adesso vieni giù dall'altro Come faccio? Vuoi dare la canna da zucchero Chi sea quante mi ama Non ti percebo Non tilico Lascia comandarti eh però quindi io sono cavalcato io lo tengo un po' aiutati va bene ok ragazzi il video direi che si può comitare qua quindi se vi do ci lascio il tuo commento iscrivetevi e noi ci vediamo in una volta fantastica in una volta fantastica bisogna di questa fantastica serie quindi bene ragazzi non lascerò che la gente si faccia male in nome del tuo orgoglio ice di quadri ti fermerò ah diverrà un blocco di ghiaccio ah diverrà un blocco di ghiaccio e ripiangerai di essere venuto qui grazie tante guardate guardate due blocchi di sospesi ma che è ma stiamo impazzendo intanto blocchiamo ma che fa guarda guardate guardate ma che fa ma sei pazza